un buongiorno a tutti gli appassionati di basso sono carlo e questo è il canale dove ogni giorno vi suono e vi spiego un riff oggi affronteremo un brano molto ostico cioè runaway di jamiro veniamo al riff parte su do poi c'è questa frasettina mi bemolle re do si bemolle io la prendo con questa ditteggiatura quattro tre uno quattro prime tre note sulla corda di sol e la quarta nota si bemolle sulla corda di re poi andiamo nella parte bassa fa sol la bemolle qua c'è una nota staccata fa sol la bemolle do la bemolle poi nota morta sol poi ci sono due note con il salto d'ottava fa mi bemolle e ricomincia da capo con una piccola variazione anziché fare fa sol la bemolle fa sol sol salta il fa tutto il giro completo lento e poi ripete grazie per aver seguito il video fino alla fine spero di esserti stato utile in qualche modo ogni commento o mi piace è molto gradito ed aiuta il canale a migliorare per rimanere in contatto iscriviti alla pagina bassa riff of the day e al mio canale youtube e ci vediamo al prossimo riff grazie e buona musica ciao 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 ciao